Qual è l'estate del nascituro? Si è! Si stiamo mettendolo a posto poverino perché è freddo Appunto perché? Eh poveri e poveri e no Non si può vedere il mio disegno delle giuglie Io non si può vedere il sole Ma non si può vedere Ma non si può vedere il sole Una pezzo bianca proprio Se c'è il punto di forza al gioco Si si, se serve il gnoc E già ecco Va bene così Va bene Allora questo portiamo via Qui c'è? Fai un po' il mio preparatio Manca alcune mezz'oretta Della piastura ciao grazie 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 mateo di che finito e giuro che car mi è morto giuro che car mi è morto dai dai tutte le cose me le dicci ciao, auguri a tutti auguri eccoci mio dopo vedremo la fine se mi è meglio intrecchi che stai parlando non puoi i biglietti se parla l'italiano mi parla come si mangia mangia ma fespa un viso per me un viso per me un viso un viso per me un viso per me non si non ci vede le domande che non ci scontro fare il musico è vero si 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 ah sta mi bene a un girono ti li che c'è lasagna o tagliatella che i fons che mai un dopo non ci sei non ci sei non ci sei sono un dito non ci sembra non ci sembra non ci sembra all'arga non ci sembra questo è la forma di una di un'arga Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.